notte di luna quando la sera scende il sole si nasconde la luna già s'affaccia in cielo si confonde le stelle stan tranquille brillano discrete il buio abbraccia il mondo gli dona pace e quiete argentea su nel cielo illumina la terra e chiede ad ogni uomo che non ci sia più guerra discreta e silenziosa per tanti innamorati dona riposo e pace a medici e malati sui prati bacia i fiori chiudendole le foglie e posa sui sentieri la nebbia che li avvolge sugli occhi dei bambini deposita bei sonni sorrisi e tanti baci nei letti degli amanti sulla osa argento per farla lucicare illumina il viandante rinfranca il pescatore nasconde ma per poco il ladro dal gendarme e complice discreta per il bravo studente non vede differenza tra ultimi e signori o donne per la strada che prestano gli amori gioiosa si nasconde tra nuvole leggere scompare e ricompare quando gli fa piacere adesso è dietro al monte già gliene allunga l'ombra sembra che dai suoi raggi riprenda vita l'alba